Qua siamo tutti uguali e usiamo tutti il pene d'epano. Grazie a tutti. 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 Ciao. Saluto ancora visto che poi non ci vedremo più. Ma cos'è? Guarda lì. Bello. Vai Ale. Tanto ebano. Tanto ebano. Tanto ebano. Wow. Wow. Grande. Ebano. Wow. Come cazzo fa? Allora qua? Bene. Bene. Sì? Sì. Ebano. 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 Ebbano. Ai nessuno. Ebbano. Ohύ sudah hai gearbox, ecco. Ok? Cosa? Wow. che ci fai con noi? oppa, come è andata oggi? eppa vieni cerca il valore più basso ragazzi, guardate qua oh, la mia macchina fotografica si, era sotto il sedile della Mercedes oddio, e ci sono foto? si, alcune ben oltre la realtà no, non ci credo, dammi fermi, fermi, fermi guarderemo le foto insieme ok? una volta e poi eliminiamo le prove io dico di cancellarle adesso ma sei pazzo io voglio sapere come sono finito in ospedale c'è? si, quello c'è ragazzi una volta ci state? si, si oh, buon dio ragazzi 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 I'm a fool, but I'm king of the club And I'm wearing a crown, popping these bottles, touching these bottles Watching they have to smoke I don't know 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 Woohoo! You just fill my head right round, right round When you go down, when you go down, now You spill my head right round, right round When you go down, when you go down Ciao Ciao